Il segnale ora, partiti! Dall'esterno emerge Lara Swing, subito veloce nella prima fase seguita da My Lynx che in breve emerge in seconda. Al terzo per via interna si butta White Athanist, poi B-Bock, Dream Hall che lascia in coda a Fasta Hid. In vantaggio Lara Swing dunque, a secondo il grigio My Lynx, al terzo in corda viaggia con la giubba bianca il cap nero White Athanist che a largo con la giubba rosa le maniche il cap verdi B-Bock. Quest'ultimo seguito dalla favorita Dream Hall in giubba amaranto con le maniche chiare e Fasta Hid che chiude col cap rosso. Uno schema ben assestato sia soprattutto senza mutamenti, Lara Swing è sempre la battistrada su My Lynx, B-Bock nel frattempo è emerso in maniera più chiara al terzo mentre White Athanist perde terreno e scivola addirittura al quinto superato di fuori da Dream Hall, sempre a chiudere il gruppo Fasta Hid. Cavalli che sono in curva, è sempre in vantaggio Lara Swing che ha mantenuto finora un'ondatura costante, White Athanist dietro al secondo posto My Lynx, al terzo B-Bock e poi Dream Hall è sempre all'estrema attesa Fasta Hid. In quest'ordine quando si entra in rete d'arrivo cavalli che vengono a curvare sempre molto larghi, Lara Swing in vantaggio, My Lynx in seconda, B-Bock che serra sotto avendo in scia Dream Hall che adesso muove dalla stessa mentre Fasta Hid è ancora coperto proprio dietro alla stessa Dream Hall. Ma è sempre Lara Swing in vantaggio che prova a giocare lungo anticipo ai 400 abbondanti, B-Bock va in caccia, poi Dream Hall e Fasta Hid all'argo, B-Bock che prende in contropiede Lara Swing e a questo punto prova ad andare via da solo, all'argo Dream Hall e Fasta Hid stesso. In fuga a B-Bock all'ultimo farlo da Dream Hall e Fasta Hid, B-Bock da solo al comando su Dream Hall e Fasta Hid, B-Bock chiaro alla meta, B-Bock in perfetto contropiede mentre Fasta Hid fa solo la seconda moneta davanti a Dream Hall e poi Lara Swing. Vittoria di B-Bock, Walter Gambarotta dall'alto del top weight per la signora Masiello e Colori e il signor Manini al training. Grazie a tutti.